Buonasera Ciao Dani Tanti auguri a questo liceo del compleanno Stiamo facendo uomo Sembra ieri quando c'erano vanno Questa è la racing sul divano Con papà Che faceva lo scemo Un consiglio che ti posso dare Cambia fede Cioè cambia fede che devi fare Napoli Non devi fare quella merda del Milan Che è sempre forza napolani L'unica cosa che ti dico che non ti ho mai detto Ti voglio quanto va bene Siamo La mattina è poi Buonasera Spero che questa festa ti piaccia Buonasera Ah ah Sei in accantina Ci abbiamo messo tutto l'impegno per preparartela E speriamo che proceda tutto come abbiamo organizzato Prova prova E che tu sia contento di questa festa Ancora un amore Mamma e papà ci hanno messo l'impegno Mamma ci ha messo l'impegno Papà ci ha messo proprio Ramone Il sudore della mia vita solo per voi Per te e per tuo fratello Soprattutto per te adesso con il tuo momento E ti auguro come abbiamo detto prima Ci sei? Non voglio Devi fare la persona sei Lo sai su quella cosa che ti ho parlato prima in macchina sovietti Ti voglio bene Pronto? Ciao Cristian Sono Alfonso Frizz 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 non ti muovere Se ne vieni squalificato Stop Frizz Eccolo lì Eccolo eccolo Ciao Maria Ciao Maria Ragazzi fate i bravi Che facciamo ragazzi La sappiamo Questa è un nuovo concorrente della villa Sì mi chiamo Beverecino Beverecino Lui è un masetto E' famoso No ciao ragazzi Ti saluto Ti sento bene Non sfiderci Ti sento paura Auguri Ci vogliamo bene Daniel ti dico una cosa Ricorda che sei un uomo E portare il dispetto E portare il dispetto Anzi E far portare il dispetto Ti voglio bene Daniel Ciao Felicissimi di essere alla tua festa Ciao La prima settimana è poi Ci auguriamo tutto il bene di questo mondo E tutto ciò che il tuo cuore desidera Tanti auguri Anche da parte di D'Antonio Prova prova Siamo Ci vogliamo bene Continua così Sei grande Buonasera Ah dimenticavo Fai il bravo con le donne Calma Riccio Tanti auguri Dani Per il tuo compleanno È andato Auguri Auguri amore mio 8.000 Pronto Auguri Daniel Daniel Tanti auguri Allora Un saluto Da tutti i sballoni A non I Drogono 27 Vai Daniel Sarai il più forte Daniele Insieme Faremo cose da grandi Prova prova Allora Vai Ciao Daniel Tanti auguri Tanti auguri Da parte nostra Ciao Daniel Ciao Daniel Tanti tanti auguri E sono fiero E sono fiero Buon compleanno E sono fiero E sono fiero Di partecipare alla tua festa Anche io Tanti tanti auguri ancora E tanta bella cosa Buona serata Buona bucks E sono fTT Uno Buona Buona squadra Tanti auguri a Ani Tanti auguri Un altro cento di questi giorniuli su per i hughini Un bacione grande grande forte Grande grande a nonno Ciao Daniel ti facciamo tanti auguri da zia Dici auguri Dici Andi un bacio Auguri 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 bello Sono frescone Bellissimo La fennica sono bellissima Dani Auguri Dani Ti auguriamo il meglio Per 100 anni E che questi 18 anni rimarrà nella storia Il suo peggio figlio Auguri Auguri Dani Per 100 anni Scopriamo Altri mille Quando la metti in città facciamelo poi Ti auguro il meglio Nebo Nebo Ciao Un bacio da carne Tutte le sue amiche Mi fa zia Dani auguri Altri 100 anni Un bacio Auguri Dani Buon 18esimo compleanno Auguri Dani Vi facciamo Ciao Dani Auguri ancora Nebo Un bacio Nebo Così devo fare Auguri Dani Da tutto lo staff di No Heavens Bacio Auguri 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 Dani Dani auguri Nei più ricchi della campagna Nei più ricchi della campagna Nei più ricchi della campagna Tanti auguri Un bacio ti voglio bene Un bacio Un bacio Se l'avevi da Dani Un bacio No fratello Questa era una festa due mesi 30 copi Stavamo 30 luccati Un bacio Un bacio Un bacio Un bacio Un bacio Un bacio Tanti auguri a Dani per i suoi 18 anni Un amico come te non si trova Mamma mia Vieni qua Mamma mia Stress Auguri Dani Buonasera No No Can Numero 1 – per cento anni Buonasera – allora io sono il mejor cuci Hobbyhington sono il numero 1 ero numero uno 쁨 Turning Danny ti voglio tanto bene Anche io è il mio cucinetto, non dico preferito perché non si dice sui cucini, sui fratelli, sui fratelli, con pace, lo voglio bene, sia la vita mia, perché siamo con un numero uno, sono qui. Daniel auguri di nuovo e sei bellissimo con i capelli corti, bellissimo, auguri. Daniel, sei un 18enne favoloso, goditi la serata, bello qui, ciao amici. Daniel si è aperato un sogno di mamma e pure il tuo. Ciao, ciao Daniel augurissimi, la vista sta accadendo. Daniel tantissimi auguri, sei un cattore. Ma perché? Buonasera Daniel. Daniel auguri, Daniel auguri, sei bello il suo cifretto. Complimenti. Bella festa, complimenti Daniel. Ciao, un bacio. Daniel, sto l'altra volta qua. Quattro a me? Chi sei? Per dirti che io ti voglio bene davvero, posso venire sempre. Fu guaglione per bene, fratelli vicino tu e sei sempre a disposizione per te. Buonasera. Pronto. Buonasera a tutti. Buonasera a tutti. Voglio dire una cosa che dal cuore perché le cose si guardano solo col cuore. E si guardano col cuore. Tanti auguri Daniel. Ti voglio bene. Ti voglio bene a tutti quanti noi. L'amore vince sempre un zio. Tanti di questi giorni. Buon compleanno. Francesco e Nello a Roma ti amano. I love you. I love you Daniel Gigi. Buon compleanno. E' più verde. Pronto. E' come se ti vuoi? E' il Dio. E me lo metto. Spendereci un scherzo. So, Christian, Daniel. Mas messiamo più tanti VO境 di qua, c'è già che ci vuoi sto mettendo? Well resistant, a vero. Quindi siamo fiume di pere. No, non devi tagliare le capelli. I raccossi belli c'è, potente no? Ok? Panetta! Panetta! Adas nogatoi Aguri Dani Buonasera Ciao tutto bene Tanti aguri Daniel Aguri Aguri fratellone Amore mio aguri Dani So Contro a tutti ma li distruggiamo lo stesso E per il Napoli Daniel GG Facciamo tanti aguri Qui si trova Siamo tutti qui Mi auguri ancora una volta Tantissimi auguri La parte di tutti Ti vogliamo un sacco di bene Dani Aguri brother Con la mia sorella Carla Sto parlando io E' un cuore farigli Un cuoccio E' Daniel India Vai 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 Ok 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 Che amici No messaggi per poi L'RS3 Domani? Domani Dani l'ha attacci con l'RS3 Noci volta Accolente Lo mio Con il padre del festeggiato e zumari No a digits Ma chi dai? Lo dai a ciao Chi è ferma la TRAIN è un registro! Nello, Luta io e tu, Nello e due amici a piacere usciamo con l'RS3 drink limitati pagati da Massimo ok, faccio! la benzina pagata da Luca! no no no! no no no! è il trapapataissimo mettiamo a benzina Luca Pavitri ok, ok, ok scenderemo la prima volta a casa oh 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 Kiko oh Siochi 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 a casa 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 No Vieni da qua, vieni da qua Vieni da qua Dani auguri Quante passi? Dani Ben alti cento anni, è solo un piacere di avere sempre lì Un bacio Un bacione da noi Ancora tantissimi auguri G Ancora pure da Giovanni il negro Aguri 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 Ok Buonasera papà Ti voglio dire una cosa Non lo so, magari mi sembra banale Lo sai, ma l'unica mi viene Dice, eh papà, papà Mi so fa questa cosa Niente papà Sei cresciuto Stai crescendo Stai diventando Sempre più grande Sei la mia felicità Sei il mio orgoglio Gli chiede che La vita non è tutta Un'illusione Che stai cosa che pensi tu Musica, canzone Stai cosa, fantasia La vita è altra La vita è problematica È difficile E bisogna affrontarla Credimi Con i consigli Con le giuste parole Non come Dice Quindi io magari Che potete mancazzare Che cose brutte Con le parole Una parola Dice mamma Una parola Dice mamma Una parola Dice usina Cioè lo sai Io con le parole Non sono bravo Tu mi dici sempre No papà Sei bravo Sì, è una bestia mia Non è vera Io sono bravo A tante cose Però magari A fare il genitore È assai Assai difficile Per tutti Però te prego A papà Vire come stai Stai parlando Camarone Te prego Fu bravo Guardati E ti prego Fa' attenzione Non è come Viri tu A papà È tutto diverso Guarda la vita Con gli occhi Dei genitori E della Della tua vita Però fatto Con Con riservatezza E delicatezza Proprio solo Che essere Dei chiedi E allora Apri gli occhi Non ti fida mai Nessuno Di nessuno Sì, è una famiglia D'oggi Non bacio Te voglio bene E poi Sai mandando Così Ciao Papà